Mmm, che bravo che è Riccardo Verze! Ma amore, non si dice Verze, si dice Verze! Verze o Verze, non è l'accento che fa la qualità, dialo becco! Parola di Saverino Maranè! Ehi, vai a dare uno chat su www.sitobifido.it Ci sono un sacco di troiate e tante monadine da scaricare!